Una fila completa quindi in Salchi Gentleman, 1 Ricky Gil, Sandro Gori, 2 Rosy Rock, Filippo Rocca, 3 Randall B, Lorenzo Alessi, 4 Ronaldo Grad, Monica Gradi, 5 Rosina Frapp, Stefano Baldi, 6 Rienda Suelta, Roberto Frassinelli. È molto veloce Renda LB che si avvantaggia. Renda al comando, gli rientra però Rosy Rock che però sbaglia. Numero 2, Rosy Rock, squalificato. E allora Renda deve tirare in su perché si inserisce Ricky Gil e sbaglia anche Renda. Scattata la squalifica per Rosy Rock, Renda si riprende ma è molto lontana. Probabilmente se ne torna anche a casa perché è di passo. E rimangono 4. Ricky al comando, Rienda Suelta di rincalzo, Ronaldo Grad che sposta all'esterno all'imbocco della seconda curva, Rosina Frapp a chiudere il drappello. 16 la seconda frazione, quindi il primo quarto è stato piuttosto comodo per Ricky Gil, che adesso completa i 600 iniziali, li passa in 47. Di fronte alle tribune, Ricky al comando, Ronaldo che fa pressing, Ronaldo attacca, Ricky reagisce. E questa è una frazione decisamente veloce. Vediamo il paletto in 14-2. Ricky alla corda, Ronaldo che sfera l'offensiva. 1-1 abbondante gli 800. Penultima curva, Ricky allo steccato, Ronaldo che attacca, Rienda appostata con allargo Rosina Frappe, il primo chilometro sul piede dell'1.17 scarso, 15.5 la penultima curva, nuovo affondo di Ronaldo Grad che sembra avere veramente un altro passo, passa a 4.50 alla conclusione Ronaldo Grad. 14-4 la retta opposta alle tribune, Ronaldo un vantaggio, Rosina che insegue, Ricky che alza bandiera bianca, sfilato anche da Rienda Suelta, e mancano ora poco più di 200 al termine con Ronaldo Grad in nettissima evidenza su Rienda Suelta, Ronaldo in vantaggio, poi Rienda, poi Rosina, Rienda, Ricky Gil, passerella per questo sempre più convincente Ronaldo Grad su Rosina Frapp, Rienda Suelta e Ricky Gil. 1.15 la media, 44.4 gli ultimi 6, arriva un 14.7 senza forzare, vince facile facile Ronaldo Grad con Monica Gradi. Il training di Roberto Gradi, colori della scuderia Roberto di Maffei, Patrizia e Gradi Monica.